Siamo in difesa, oh cazzo c'è un giochino in italiano Rego se l'advantage pick è un errore dei server che vanno lenti e quindi l'avversario o tu vedi prima l'avversario o l'avversario vedete prima Dipende chi lo usa, chi lo sfrutta Io promuoverei il coach Se volete ragazzi faccio coaching privato, per informazioni iscrivetevi in privato su Instagram che vi rispondo Questo ad esempio, questo advantage pick lo spiego molto ai miei clienti del coaching, ai miei ragazzi Ho potuto tutt'altro la vostra vittoria Adesso sono ancora più Ma che cazzo Ma che cazzo c'è Ma che cazzo c'è Ma che cazzo hai fatto già, l'hai fatto già incazzare Ho coperto, ho coperto il muro Ok cerca però troppo No, non ho pensato che voleva mettere niente Mancano 10 secondi No ho no Ma che cazzo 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 Nooo, è stato un po' un problema che è il segretario Mangia l'otto il mira Ma poi che cazzo prende il mira questo con... senza Jäger? Prendi il mira adesso Che cose Questo si se una fushedata, man No, no ci sei due per tu Stoub, mi stanno perrompendo con Kali Il problema non c'è nero non c'è nessuno che apre l'automastro tranquillo ho fatto uno un voto qui non morire da prego dimmi se ti serve aiuto non è morto cari vero no è morto già il problema è che tu non mi copri niente eh non lo so ma se vuoi in stadio tranquillo tanto cercare che mi sto rompendo tutto mi sto aiutando con cali per poco finisci i colpi lo dici 8,8 ma anie 8,8 uh 8,9 3,8 30,9 Oh no, ha distrutto il cammina Non c'è più cammina Non c'è più cammina Stai Stai Un altro Stati Stati Non te lo posso fingere perchè c'è Calimor Guarda Quello dalla finestra vista di Windows E' fatto tutta la linea di tiro fino all'alto No, guarda, ma si è da te l'ora che sparava a Cali Sì, ma pensavo che non mi vedeva proprio in quel punto Mi vedeva le bove Leggi tutto, convertisci Non posso convertisci Mirmi Al lato Al lato buono della forza Non posso convertisci Mirmi Eh, perchè tu non hai il mio potere Eh, ma è normale, si Nessuno ce l'ha il tuo potere come io Ho pensato a quella frase con il tempo inizio Wow Come dico ragazzi Ragazzi Oh Dio Ma io lo metto Lo metto lì Una bella cammina lì E qui ce l'ho A doppia visione A doppia mannata Oh, mi serve qua un buco Vai Eh, mi serve Arrivo, arrivo, arrivo Vabbè Allora, la rotation classica Sì, va C'è classica Non vedo perchè non è insistato ancora fatto Ho ancora due cose di frustrati a farlo Ancora? Che cazzo hai fatto tutto il tempo? Eh, l'hai intratato Con mitragliare Ho già paura, te lo dico Oh mio Dio Male, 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 male Sinestra, bedroom Sì Oh, dal 90 Quello gli serve aiuto Fission mate Fission mate Fission mate Eh, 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 eh Eh, è proprio prima Eh, half, half Nice Ragazzi, cioè, non so com'è Guardate qua Guardate qua Cioè, questo mi ha ucciso Io ho sparato pure bene Che schifo Cioè, chat, ma Oh, l'hai visto, l'hai visto Zerk Oh, la porta Statuary Sì E' il nostro, Pedro Forse ho qua il defuser Il defuser Sì, il defuser Cali è un ping Cali è sempre sul ping Statuary La pushata ha fissato Ok, se è il defuser Se è il defuser, io ando da lui Sì, sì, vai da lui in 90 Verso main Ti pusha la landing Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Le due è il defuser Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Ho spesso Loro vedo Non lo vedo Non lo vedo Sì, passa la palla È pulire È pulire È pulire No, mi buono È pulire È pulire BUONindre Allora ha pulire Era vincibilissimo questo dio Sì lo so Difendete l'area e proteggete le bombe Ho anche le barche Non me l'hanno rotte neanche una Vabbè bra ti giuro Mi giuri? Il pompa di fronte Penso che è peggiore pompa Ad drittura Ho tirato Gimbarotti mirando a un drone E non si è distrutto E non mi rego, non mi rego Mi rego, mi rego Un po' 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 Un po'